Ciao Lloyd Noi che chi incagna ancora Sì, hai ragione E la sposa? La mia sposa è a botteghe, caro Lloyd Centri commerciali, sempre, sabi, domeniche L'ha matto fuori le schiere del banco ma dalla scalzella delle braghe E sono sicuro che non la rivedo prima del sabo Le è tutte uguali Ma me la toco di volta, popo Con il sistema, sapete? Non che credet Con il manaroz mi fa gridare il banco Non si faga male allora Sì, sarò delicato La vera vista a porta La vera vista a porta Occupato Te sai che non ti devi serrarti nel cesso Allora devo daversarla a me Stormer me banco ma Eh, da sol devo tovarmelo nel banco ma Ma fa congelare il conto Ti è Sai amore? Ma fa congelare il conto Era il conto che doveva congelare No mi Il conto Al fanculo Ma fa congelare il conto Ma fa congelare Imposto A